Allora se arriva Luca e gli fa un coso io, in dove hai l'elettore di pizza? Si un'elettore di pizza? Me l'ho fatto il cannone! Non si sono un segale! Si sono un segale! Capito? Che scherzioso! Meglio Luca o Baugiano? Baugiano secondo me ci si sta meglio, c'è più il feschino, c'è la fontana, c'è il sasso di giro, va a pregare l'acqua, capito? Ora le mura per dire ci batti... No, però senti, è vero, è vero, Ma te a Bacarello c'avevi la casa, mi avevano detto? Dici c'avevi la casa a Bacarello? Si c'avevo la casa, ma proprio dovevo dare via, perchè... Che classios! Che classios! Allora senti, ascolta a me! Raccontaci che la volta... Ma ho sbaccellare! E tu sbaccelli! E non ti capisco, tu sbaccelli! E tu sbaccelli! Gli era buona! Allora scolta Anarcheri! No me lo ho scontato! No me lo ho scontato! No me ne ho scontato! No me ne ho scontato! Domenio a Cenomadi! E la fiera a Casal Guidi! C'è un'amore scontato! Porca! Impestata! Assassina Cenomadi! Allora ci sia! Senta una ossa! Ma te, mebbe Carletti che lo conosci! Noi, domani! Te lo conosci! Ma con la felle mia! Io voglio amare e farmi male! Forse scorre lento il silenzio, il senso e il profilo della vita tra le cose! E anche se per vivere quello che piace, ma... Gli attraversa il cielo! L'inverno bianco! E scende dai nord! Mette a mia mia! I pilota di Guarratà! Un duro alla bollera di Valgiano! Mi sai hanno un po' cosa? Anche no, ma di... Viena a tenno!